Guarda che c'è Leo che rosica lì Fai tocca a lui Fai tocca a lui Lui è veramente molto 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 bravo Si me... no veramente lo dico con... Ma molto molto Ma molto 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 Moltissimo Quindi ti meriti un altro palcoscenico Sei già andato in televisione Però adesso ci vanno in tanti in televisione Bisogna far qualcosa perché ti dobbiamo far conoscere il mondo Poi magari se canti rock and roll Magari piace ad Angelo Adesso gli fanno due palle così tutti Gli mandano i nastri Tu devi fare quello che sai fare Se stasera ci fai qualcosa che sai fare Fa un grandissimo regalo a me e a tutti gli altri Vi mettete d'accordo? Intanto gli facciamo un applauso Va bene va bene Ok? Grazie Patria Grazie per essere qua Ah e poi c'è una bellissima Capito sempre così no? Allora canti Senti la moglie No uno la fa Una sera voglio stare tranquillo No cos'intendeva con una fai? Forse magari qualcos'altro Manco quello Astento Astento Va bene ok Mettetevi d'accordo Poi quando è il momento ci siamo Già fatto Già fatto? Eh Lo dobbiamo far subito? Vai vai Ah beh ti devi ossigenare Cioè lui è alto Lui è alto già di suo Va bene ok Perfetto Sale Vedi già mi bastava Guarda che roba Se c'è Se ero alto un metro e ottanta Novanta Quanto cacchio sei alto? Un metro e novanto Uno? Uno? Uno Novantuno Se abbiamo la base la facciamo Stasera sì Stasera andiamo di base Eh sicuramente Eh vabbè Ma tutti Ma tutti Tutti Emozionantissimo Sembra Be yourself